Si chiama Nunziata Bartolacci e non è mai stata a scuola. Ha i capelli grigi tirati in crocchia, con quattro forcine di ferro e gli occhi grigi nel viso largo e carnoso. È tutta larga e massiccia, la schiena è dritta come un fuso. Ha sempre portato sul capo le grandi brocche, le ceste ricolme, ai piedi, a delle ciabatte. Si sentono tutto il giorno, su e giù per le scale, dalla cucina all'orto, dall'orto al pozzo, dal pozzo al pollaio. Davanti allo stalletto del maiale si fermano più a lungo, il maiale le si è affezionato, grugnisce tutto allegro quando la sente, mentre il marito e il figlio sembrano sempre imbronciati. Fa questo, fa quest'altro, lava i panni, metti sulla pasta, poi accendono la televisione o vanno al bar. Eppure, da ragazza, anche lei sapeva cantare. Ma ora ricorda appena un vecchio stornello e, mentre vuota il secchiello, lo mormora sottovoce, guardando il maiale.